Ho detto, io faremo un pietra qui o un pietra qui? Vabbè, certo, certo, ma giù. Devo pentare e non nuoce. E' un pietra che è un pietra. E' un pietra che è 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 un pietra. E' un pietra che è un pietra che è un pietra che è un pietra. E' un pietra che è un pietra che è un pietra che è un Sì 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 Grazie a tutti Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.